allo spettacolo delle allieve della Blue Fitness chiamati ad Arena Pontecorvo. Devo vederti. Tesoro, comunque rispondimi, ti prego.
Passerotto, scusami, dai, lo sai che ti amo. Fatti sentire, mi fai impazzire. La mia vita era cambiata. Non riuscivo a stare un attimo da sola, o meglio, senza di lui. Dopo un anno ero esausta. L'ho lasciato. Per respirare, per pensare, per leggere, per andare al cesso, per annoiarmi. Dai, cucciolo, non può finire così. Dove sei? Perché mi eviti? Mi rispondi? Rispondi, cazzo! Se l'è presa. È diventato un altro. Aggressivo, violento. Mi aspettava sotto casa, al lavoro, dalle amiche, al cinema. Scopriva sempre dove andavo. Voleva tornare insieme a tutti i costi. Ma a me, ormai, faceva solo paura. Amore mio, ti prego, te lo prometto, sono cambiato, torna da me. Se no succede qualcosa di brutto. Ma perché non rispondi? Ti vengo a prendere, sai? Chi è quello? Io ti vedo, dovunque tu sia. Perché ti sei messo quel vestito? Troia, te l'ho regalato io. Pensi di fare la furba cambiando la scheda del telefonino? Allora ancora non mi conosci, eh? Non mi sfuggi, stronza, che ti credi? Mi caricava d'ansia dalla mattina appena sveglia, o addirittura ho cominciato a fumare. Con chi eri al cinema? Puttana! Io m'ammazzo se non ti posso avere, ma prima ammazzo te! Ho pensato di andare dai carabinieri. Prova a denunciarmi e vedi che ti succede. Poi però tornava tenero. Tesoro, dove ho sbagliato? Dimmelo, voglio rimediare. Ricominciamo, ti prego, eravamo felici, ti ricordi? Perché sei cambiata? Che ti hanno fatto, passerottino? Chi hai incontrato? Ma non hai capito che sei solo mia? Beh, è proprio questo che non voglio. Sembravi diversa, invece sei una troia come tutte le altre. Sto male, male, male. Qualcuno deve pagare per questo. Tu devi soffrire almeno quanto me. Le minacce, sempre più fitte, pressanti. Io evitavo le strade conosciute. Ho cambiato 4 schede del telefonino, la macchina, addirittura la casa. Ma mi ritrovava sempre. L'assedio mi stringeva. Non volevo denunciarlo, però. Per colpa mia, stava già tanto male, poverino. Ti prego, tesoro, incontriamoci almeno un'ultima volta. Voglio solo parlare, te lo giuro. Poi ti lascio stare per sempre. Devo vederti, ti voglio chiedere scusa, spiegarmi. Poi, ti giuro, sparisco dalla tua vita. Come negargli un semplice appuntamento? Ho ceduto. Sono felice, sai, che hai accettato di vedermi. Grazie, amore, non te ne pentirai. Alle 5, alla rotonda. Ho sentito uno sparo. E poi... buio.